iscriviti al canale per un divertimento senza fine i prescelti Dove siamo? Vi stavamo aspettando Siete nel laboratorio Babylon Noi siamo i Babylon E voi siete stati scelti Possiamo provarci anche noi Ma certo, dovrete solo imparare e noi vi aiuteremo Aiuto! È ora della vostra prossima missione E di molte altre ancora What's up? Match point Aiuto! Ci vuole qualcosa di grande Qualcosa di grande che faccia rimbalzare le palline per fermare questo disastro Forse ho un'idea So quello che voglio fare Ma non so se riesco a farlo Forza! Certo che ce la farai! Sì! Fantastico! Iniziamo! Iniziamo! Uff! Le palline non mi hanno colpita Hanno colpito noi! Profumo di gatto Profumo di gatto Uff! Adoro la mia palla È così carina È la mia palla Ridammela! Ce l'ho io! Quasi! Attenzione! No! Andrò al laboratorio Come posso riavere la mia palla? Ci vuole qualcosa che li tenga lontani Qualche idea? Sì! Profumo di gatto Profumo di gatto! No! No! L'ultima caramella È mia! Mollala! L'ho vista prima io! Mia! No! Come passa a tirarla fuori da lì? Ci vuole qualcosa che le piaccia molto Qualche idea? Oh no! Ehi! Guarda! Oh no! Non è possibile È colpa tua Elicottero di salvataggio Bene, bene! Vediamo! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! È proprio difficile Un bel disastro, eh? Presto! Babylon sta al laboratorio! Mila, come possiamo salvare Otto? Ci vuole qualcosa che voli? È veloce! Qualche idea? Ah! Forza a torto! Tu ce la puoi fare! Sì! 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 Oh no! Sì! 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 Il monopattino veloce! È meglio soffiare usando il diaframma! Facciamo una pausa! Sì! Atterri! È troppo pesante! Non preoccupatevi! Dobbiamo liberarli dal ramo, ma come? Ci vuole qualcosa con le ruote che lo sposti! E ti aiuti ad usare tutta la forza delle gambe! Ho un'idea! Più forte! Come se ti brucessero i piedi! Sì! Aiuto! Io ho la riscosa! Bambini! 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 La super torta! Fino alto! Fino alla luna! Sì! Wow! È alto! Oh, troppo alto! Troppo alto! Così mi farò male! No, tranquilla! Io ti salverò! Come salviamo, Joy? Ci vuole qualcosa di morbido su cui possa cadere! Forse ho un'idea! Nica, puoi aiutarci? Io? Non siete organizzati, vero? Per favore, Nica! Ti presterò il mio profumo tutte le volte che vorrai! Va bene! Joy, lasciati cadere! Fantastico! Ancora, ancora! Guarda quanto è incontrato! È in freddo! Bambini! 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 Non si può giocare così! Le carte si buttano nel cestino! Nel cestino non è divertente! Cosa facciamo affinché non buttino le carte per terra? Ci vuole qualcosa che a loro piaccia fare! Forse ho un'idea! Tadà! Wow! Questo sì che è divertente! È ora che il prato è pulito possiamo giocare a calcio! Attenzione! Canta ora! Canta ora! Canta ora! Canta ora! Canta ora! Canta ora! Na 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 na! Più forte! Na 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 na! Wow! Che bello spettacolo! Bellissimo! Oh! Oh no! Al laboratorio! Sono bloccati! Tranquilla Nika, ci vuole qualcosa che faccia scoppiare i palloncini Forse ho un'idea Eccomi! La corona del desiderio Stella, devo parlare con te, è importante Devo essere bellissima! Cosa posso fare? Ci vuole qualcosa di carino E che brilli! Qualche idea? Avete visto, Butney? Il tesoro! Bernie! Cosa volevi dirmi? Niente, hai visto il mio lecca-lecca? Non riesco a trovarlo Il tesoro! Sembra che non le piacciono i lecca-lecca La corsa coi palloni Pronti? Partenza! Via! Voglio la rivincita! Vuoi perdere di nuovo? Ok! Devo essere la più veloce Ci vuole più di una ruota Ho un'idea Non riesco a trovarlo! Ho un'idea E' un'idea E' un'idea E' un'idea Mika, la regina dello scivolo! Ancora? Ehi, così non vale! Era il mio turno! Troppo torni! Scusate! Tu sei... Tu sei... Non finisce qui! Al laboratorio! Lola, Lola! Aiuto! Si crede la regina dello scivolo! Come la spostiamo? Non so, è velocissima! Forse è volando! Esatto! Wow! Operazione Babylon Scivolo! Scusa, non volevo sgridarti! Che carino! Non lo vedi! Joy! Super eroina per un giorno! grazie, grazie è il mio turno uno, due e... oh, al laboratorio così non possiamo giocare ci vuole qualcosa che ci protegga dalle note musicali? qualche idea? forse ce l'ho che abbia inizio la festa! brava! è stato incredibile! ma sì, e non è finita qui una giornata accidentata sette, otto, nove... permesso, permesso! oggi è un giorno perfetto! 152, tomaranta! Ah! Oh... oh... per favore non piangere ti riporterò la palla però poi... mi aiuterai con la torta Badney, sai cosa fare? al laboratorio! come arrivo lassù? Con un razzo Arriveresti troppo in alto E poi dovresti scendere Su e giù Forse Ho un'idea È tua, Joy È stato un giorno perfetto Si salta Mi annoio Ho un'idea Oh sì, stupendo Ehi, Babyloons Oggi faremo una gara di salti Gonfiate i vostri baby goo Vediamo chi salta più in alto Ma non vale fare così State parando Però nessuno ha parlato di regole Al laboratorio Dobbiamo saltare più in alto E subito Ho un'idea Così state parando Nessuno ha parlato di regole No, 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 no La prova finale Ciao Ciao Che tranquillità Stai riuscendo Aiuto Babyloons Alla riscossa Cosa facciamo ora? Mila e Lola ci aiutano sempre Faremo quello che abbiamo imparato Così siete ufficialmente babyloons è stato fantastico pronti per il prossimo livello